Ciao e bentornato o benvenuto se è per te la prima volta nella sezione del mio canale YouTube dedicata al flauto. In particolare siamo nella rubrica Flauto Italiano, una serie di appuntamenti dove insieme studiamo come suonare alcune tra le più belle canzoni italiane di oggi, ma anche dei tempi passati, le canzoni più conosciute e che hanno fatto la storia proprio della musica del nostro paese. Se non l'hai ancora fatto, ti invito ad iscriverti a questo canale YouTube, premi sul pulsante iscriviti e attiva anche la campanella così che tu possa essere aggiornato ogni volta che pubblicherò un nuovo video. Visita anche il mio sito lezionidiflauto.it dove, oltre alla lezione integrale, su questa canzone troverai altre canzoni da imparare e il corso introduttivo gratuito al flauto dolce. Oggi voglio farti imparare a suonare una canzone di un personaggio le cui canzoni hanno segnato in qualche modo la gioventù di molti di noi. Chi ha più di 40 anni se lo ricorda sicuramente, e forse dalle note che ho suonato nell'introduzione di questo video tu hai intuito di chi stiamo parlando. Stiamo parlando del grande Marco Masini e il brano che impariamo a suonare oggi con il flauto si intitola Ti innamorerai. Oggi suoniamo in tonalità di Sol maggiore, come spesso facciamo con il flauto, dato che questa è una tonalità relativamente semplice da applicare appunto allo strumento. E abbiamo solo una nota alterata, che è il Fa diesis, quindi a seconda del modello di flauto che utilizzi, verifica la diteggiatura. Sai che possiamo avere la diteggiatura barocca oppure tedesca. Il mio flauto ha la diteggiatura barocca. E quindi per suonare il Fa diesis utilizzo questa diteggiatura. Se invece hai un flauto con diteggiatura moderna, verifica perché dovrai utilizzare una diteggiatura diversa. Che cosa studieremo di Ti innamorerai di Marco Masini? Studieremo le melodie che formano il ritornello. Le ho trascritte appunto in Sol maggiore in una forma semplice, così che anche i principianti, chi si sta avvicinando per le prime volte a questo strumento, possa divertirsi a suonare questa bella canzone, che è una bella canzone d'amore degli anni passati. Ok, cominciamo con le melodie del ritornello. Si parte sulla zona centrale del flauto, sul Si. Quindi abbiamo il Fa diesis al termine di queste due frasi. Poi saliamo. È la prima parte. La seconda parte del ritornello. E poi saliamo molto in alto fino al Sol. L'ultima frase. Rivediamo tutto più lentamente. La prima frase. Quindi una scaletta, Si, Do, Re e poi torniamo indietro, Si, La. Poi abbiamo la risposta, Sol, La, Si, Sol, Fa diesis. Poi andiamo in alto. Scendiamo. Con questa sospensione effettuata da queste tre note, Si, finisce la prima parte, la seconda parte. Poi.
arriva in alto. E l'ultima. Ecco, come vedi, il ritornello della canzone è tutto sommato semplice. Dovrai fare attenzione ad emettere quelle note acute, sol, fa diesis, mi e re, sulla seconda ottava del flauto, nell'ultima parte del ritornello. Questa era Ti innamorerai di Marco Masini. Io spero che tu ti diverta a suonare questa bella canzone, ripeto, una canzone di quelle che ha fatto un po' la storia della musica nel nostro paese, e l'artista appunto Marco Masini anche. Pensate che stiamo parlando di un personaggio che nella sua carriera artistica ha venduto alcuni milioni di dischi, quindi un artista, un cantante di grande spessore. Io ti do appuntamento alla prossima lezione della sezione flauto italiano sul mio sito lezionidiflauto.it e qui sul mio canale YouTube, e ti auguro di divertirti e di fare tanta buona musica. Ci vediamo presto!